Buongiorno. Leggiamo questa mattina da Proverbi capitolo 10 versetto 12 e dice: L'odio provoca liti, ma l'amore copre ogni colpa. E ancora prima Giovanni capitolo 4 versetto 16: Noi abbiamo conosciuto l'amore che Dio ha per noi e vi abbiamo creduto. Dio è amore e chi rimane nell'amore rimane in Dio e Dio rimane in lui. Dall'odio all'amore, seconda parte. Dopo la liberazione, Jacob de Chazer ritornò nel suo paese e nel 1948 partì per il Giappone a predicare il Vangelo. Scrisse un libretto dal titolo Ero prigioniero dei giapponesi e ne distribuì un gran numero. Tra le migliaia di persone che ne ricevettero una copia ci fu anche Mitsuo Fushida, il comandante che aveva guidato l'assalto di Pearl Harbor, il quale rimase colpito da quella storia. Com'era possibile che i sentimenti di vendetta che Jacob de Chazer nutriva fossero mutati in sentimenti di compassione verso i giapponesi? La pace di cui parlava Jacob nel suo scritto era proprio quello che cercava il Fushida di allora. Uomo amareggiato e deluso. Così anche lui si procurò una Bibbia e la lesse con interesse. Quando si soffermò sulla preghiera che Gesù fece alla croce, Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno, cioè Luca capitolo 23 versetto 34, gli parve di incontrare Gesù in persona. Capì che era morto in croce al posto suo a causa dei suoi peccati e gli chiese perdono. Il 14 aprile 1950 Mitsuo Fushida diventò un'altra persona. La pace di Dio cancellò dal suo cuore l'amarezza e l'odio. E quel Gesù, che fino allora aveva ignorato, fece anche di lui un messaggero del suo amore verso tutti gli uomini. Anche egli scrisse la sua storia, da Pearl Harbor al Golgotha. Fushida predicò in mezzo ai giovani giapponesi, presentando Cristo come il solo che può dare la salvezza, la sola speranza in un mondo tribolato, assetato di pace e di libertà. Incontrò anche Jacob de Chazer e per un certo tempo predicarono insieme l'Evangelo. Al di là di ogni comprensione umana, l'amore di Dio, più potente delle bombe, ha fatto di due nemici due uomini uniti dalla fede in Gesù. Che il Signore ci benedica.